Aria, ascoltami, il mondo degli umani è un pasticchio, la vita sotto il mare è meglio di qualsiasi cosa abbiano lassù. Le alghe del tuo vicino mi sembrano più verdi, sai, vorresti andare sulla terra, non sai che tu fai o fai. Se poi ti guardassi intorno, vedresti che il nostro mare è pieno di meraviglie, che altro tu vuoi di più. In fondo al mar, in fondo al mar, tutto bagnato è molto meglio, credi a me. Quelli lassù che scoppano, sotto al tuo sole sta in volo, sempre col moto ce la spaziamo, in fondo al mar. Qua giù tutti sono alleghi, utilizzando rupo e di là, invece là sulla terra, il pesce è triste, sai.